Tutte ma non quella! Come dica, ah di un po' eh! Con i miei amici peggio Dio e Dio Dio e Dio Vai le odio E prima stai lì e mangiò il panino e non mi dici Mi dai il culo No, no, no E dopo la reclama perché dici che l'hai volcato No, infatti mi hai scordi da dimmi proprio in tedesco prima che l'hai dì che dopo fanno la traduzione giusta Perché di per sé l'hai sensibile, eh? Con quel linguaggio lì Ma no, ma lei è bravissima No, vai l'ampara d'acchi, l'ampara da... L'ampara da... Calma, calma So, have a look at the wing, brake and run So, we go a stare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.